Dottore, dobbiamo salvare l'America, non mandarla a fanculo come degli inutili coglioni, figli di puttana che non sanno giocarsi. Guarda lì, guarda il maglino che sembra un coglionino. E quindi, guarda il giganteschino, sembra un po' fistonino. Visto? È più forte lui di lui. Questa è una bella bomba, sai cosa me ne faccio io delle bombe? Le lancio ai negri per morirli. Fianata! Ma che cazzo? Via, via! Andate indietro! Andatevene! Brutti, feroci, scappate! Ma vaffanculo! Era un coglione! Ma vaffanculo, dottore, figlia, va!